Grazie Giovanni, buonasera a tutte e tutti. Grazie alla rete per l'economia solidale di Valtera per aver dato l'opportunità di essere tra di voi stasera. Allora, con Giovanni Forte ci siamo messi d'accordo per intitolare questa conferenza La decrescita, un progetto per il futuro. Allora si deve prima sapere che cos'è la decrescita. Anche nella sua presentazione ha lasciato pensare che la decrescita significa la decrescita del PIL, del famoso prodotto interno lordo, così come l'ha capito l'amico Maurizio Palante, che è venuto a parlare del suo progetto della decrescita felice. Allora lui pensa che c'è già nella decrescita un contenuto positivo, si deve far decrescere il PIL, significa meno merci, ma va far crescere i beni, più beni, come attraverso l'economia solidale precisamente si produce più beni e meno merci, meno cose mercificate. Questo è bello, ma penso che soprattutto la decrescita, e l'ho sempre detto, è uno slogan provocatorio, perché quando qualcuno sente per la prima volta la parola decrescita, dice ma sono pazzi questo, come si può essere partigiano della decrescita? La crescita è una cosa bella, tutti gli organismi crescono. Sì, questo è vero che la crescita biologica è una bella cosa, solo che gli economisti che hanno preso questa metafora della biologia evoluzionista si sono dimenticati che gli organismi nascono, crescono, poi si sviluppano, poi declinano e alla fine muoiono. È solo che hanno pensato che l'economia, che infatti non è un organismo, l'economia è una cosa più complessa, forse la società è parzialmente un organismo, ma questo ha la sua vita, ma cresce, ma deve declinare e non può crescere all'infinito. Allora questo slogan allora fa pensare, ma è assurdo, sicuramente decrescere per decrescere sarebbe una cosa assurda e vogliamo far crescere un sacco di cose, la felicità, la qualità della vita, la qualità dell'aria, la qualità dell'acqua, che sono delle cose che precisamente la crescita economica ha fatto sparire. E allora questo se si dice, non è più assurdo la decrescita, sì è assurda la decrescita per la decrescita, ma non di meno che la crescita per la crescita. Perché la crescita di che cosa? La crescita per chi? La crescita fino a qual punto? Si sa che viviamo in un pianeta finito e che una crescita infinita non ha senso, è un'assurda. Allora abbiamo avuto la necessità di utilizzare, di lanciare questo slogan per contrastare un altro slogan mistificatore, che era questo slogan dello sviluppo sostenibile, perché lo sviluppo è tutt'altro che sostenibile. Allora, e questo era uno slogan, è uno slogan, la decrescita, per far capire che la necessità di uscire dalla società di crescita. Viviamo in una società di crescita. La crescita, se si trattava di far crescere per soddisfare i bisogni, sarebbe una bella cosa, ma una società di crescita è una società che è stata fagocitata da un'economia di crescita. E che cos'è un'economia di crescita? Come la nostra, un'economia capitalista che ha per fine solo crescere per crescere all'infinito. È l'accumulazione illimitata del capitale, come avrebbe detto Marx. E allora, dietro, naturalmente, se vogliamo essere rigorosi,
parleremo più di accrescita con questo A privativo che troviamo nella parola ateismo, e precisamente si tratta di diventare ateisti della crescita, agnostici dell'economia, perché l'economia è diventata la religione del nostro tempo. Allora dobbiamo inventare una società laica che non è più dominata dalla religione dell'economia e della crescita. E allora, se dietro questo progetto se c'è un aspetto naturalmente negativo nel progetto, la necessità di uscire dalla società della crescita, ha detto di uscire dalla società dei consumi. Poi c'è un aspetto positivo, costruire una società alternativa, una società che ho chiamato la società d'abbondanza frugale, perché non si può fare una vera abbondanza senza frugalità, senza capacità di limitarci. Allora il primo aspetto, uscire dalla società dei consumi. Allora perché dobbiamo uscire dalla società dei consumi? Perché questa società è al medesimo tempo insostenibile e non è auspicabile. Dovremmo dire che la ragione principale è che non è auspicabile, ma purtroppo la gente capisce meglio il fatto della necessità che il fatto della cosa dell'auspicabilità. Allora che sia una società insostenibile, dovremmo saperlo, gli italiani, tutti gli italiani dovrebbero saperlo almeno da 1972 con il primo rapporto al Club di Roma, che era finanziato da Aurelio Peccei e fatto dagli sposi Meadows, Denise Donella e Donella Meadows. Se non almeno dal 1962 con il primo segnale forte del libro di Rachel Carson, La primavera silenziosa. Ma ora non si può non saperlo, basta pensare agli ultimi rapporti del GIEC, dell'IPCC, il gruppo intergovernativo sull'evoluzione climatica, che l'ultimo, il quinto rapporto esce poco a poco in questi giorni, precisamente a Berlino, in diversi posti, e il quinto rapporto è terribile. Questo gruppo, che rassomiglia più di 2000 scienziati di tutto il mondo, ci dice che, per dirlo sinteticamente, che se non cambiamo strada l'umanità finirà tra 2030 e 2070, se cambiamento climatico, perdita di biodiversità, tutti questi problemi. Perché questa società di crescita è basata su una triplice illimitatezza, e questo è il problema. Illimitatezza del prodotto, che significa illimitatezza nello sfruttamento delle risorse naturali rinnovabili e non rinnovabili. Illimitatezza dei consumi, che significa, come il nostro stomaco è limitato, si deve creare dei bisogni artificiali e sempre più artificiali. E poi illimitatezza nella produzione dei rifiuti, che significa l'inquinamento dell'aria, dell'acqua e della terra. E questo funziona con tre molle che sono la pubblicità, che ci rende insoddisfatti di ciò che abbiamo per farci desiderare ciò che non abbiamo, e questo significa che viviamo non in una società di felicità, ma in una società di frustrazione. Poi il credito che fa sì che anche se non abbiamo dei soldi possiamo indebitarci per continuare a consumare, e gli americani hanno inventato anche il sommo, i crediti ninja per no income, no job, no asset.
detto che si fa dei crediti per i disoccupati che non hanno né lavoro né patrimonio né reddito. E naturalmente questo ha un limite. La limite è stato giunto in agosto 2007 con la famosa crisi dei subprimes. Ma ripartono sulla medesima base. Allora questo, una crescita infinita è una cosa assurda. Basta pensare che con un tasso di crescita del famoso PIL, un tasso che né Renzi né altri capi dei governi vorrebbe raggiungere, vogliono molto di più, con un tasso di 2% all'anno nell'arco di 2000 anni non sono nella storia dell'umanità, è un piccolo periodo, e il PIL sarebbe moltiplicato da 160 milioni di miliardi. 160 milioni di miliardi, potrebbe prendere la calcolatrice, è così. È perché è la conseguenza di ciò che l'amico ex ministro dell'ambiente italiano Giorgio Ruffolo chiama bellamente il terrorismo delle interesse composte. Allora prima, quando ero bambino nella scuola primaria, si imparava che un soldo a 5% all'anno dal tempo di Carlo Magno messo in banca rapporterebbe dei globi d'oro, una cosa. Si vede che la realtà non può obbedire alla matematica. La matematica è bellissima, ma la realtà è un'altra cosa. La realtà obbedisce alle leggi della termodinamica e particolarmente alla legge dell'entropia. Allora ne abbiamo un indice scientifico ora di questa insostenibilità che ora tutti credo conoscono, che è l'impronta ecologica. L'impronta ecologica, ha detto, il peso, tutto ciò che consumiamo, produciamo, rigettiamo nell'ambiente si traduce in una certa quantità di terra. E viviamo su un pianeta che è limitato, che rappresenta 51 miliardi di ettari. E tutti questi ettari non sono utili, le montagne servono solo per gli alpinisti, per buttare le scatole di birra, gli oceani servono solo ai servizi segreti per buttare i rifiuti nucleari, ma allora lo spazio utile bioproduttivo, come dicono gli esperti, più o meno rappresenta 12 miliardi di ettari, come siamo più o meno 7 miliardi. Allora possiamo utilizzare un ettare 8 più o meno. Questo è più o meno la linea nera su questo grafico, a 2 ettari abbiamo semplificato, questo più è un po' vecchio, ma negli ultimi anni non ha cambiato. Allora sono tutti sul grafico, tutti i paesi del mondo, 140, 150 più o meno, e allora si vede che c'è alcuni paesi che sono sotto la linea, va detto che solo questi paesi hanno un'impronta sostenibile, gli altri hanno un'impronta insostenibile. Allora, e il problema ora è che mediamente l'impronta dell'uomo medio, che non ha significato naturalmente, ma l'impronta oggi sovrapassa di 50% la capacità di rigenerazione della biosfera. Gli esperti hanno inventato, come c'è la giornata del lavoro, allora c'è il giorno dove abbiamo esaurito la capacità di rigenerazione, l'hanno chiamato l'offshoot day. Quest'anno l'offshoot day era in agosto, perché in agosto avevamo esaurito la capacità di rigenerazione della biosfera. Allora c'è un altro più recente qua. E allora come è possibile? È possibile perché, è possibile per noi soprattutto che siamo sulla parte a sinistra, l'Italia, perché l'italiano ha un'impronta
un'impronta ecologica di tra 4 e 5 ettari. Va detto che se tutti vivevano come gli italiani ci vorrebbero 3 pianeti. I francesi anche, ma siamo naturalmente i nostri amici americani e coloro degli Emirati Arabi Uniti, che sono i primi, hanno un'impronta di 10 ettari, va detto che ci vorrebbero 6 pianeti almeno. E allora è possibile perché, contrariamente a ciò che dicono gli economisti, riceviamo, non sono i paesi del nord che aiutano i paesi del sud, sono i paesi del sud che aiutano i paesi del nord. Basta pensare che i paesi del nord rappresentano meno di 20% della popolazione mondiale, ma consumiamo l'86% delle risorse naturali. Allora, grazie all'assistenza tecnica dei burkinabè, dei maliani, dei senegalesi, abbiamo questa capacità di superare l'impronta ecologica sostenibile, ma non basta naturalmente, perché ho detto che sovrappassiamo il 50% ora, e allora facciamo come il figlio prodigo della Bibbia, viviamo sul patrimonio più che sul reddito. Solo che il patrimonio non è illimitato, il patrimonio significa il petrolio, il rame, le miniere, tutti questi, e che per questo fra gli alberi anche le foreste che distruggiamo allegramente, e allora fra alcuni anni non ci saranno più e sarà naturalmente la fine dell'umanità. Allora questo sistema è insostenibile, ma e questo è più importante ma più difficile di far capire e accettare. Anche se le risorse fossero illimitate, sarebbe meglio cambiare il sistema, perché questo sistema non è auspicabile. Non è auspicabile, non porta alla felicità, invece crea delle disuguaglianze spaventose. E crea un stress, insoddisfazione. Allora, mi hanno detto che avete sentito alcuni mesi fa, un momento è venuto qua un collega bravissimo, Stefano Bartolini, che è un economista dell'Università di Siena, che vive a Firenze, ha scritto un bel libro, Manifesto per la felicità. E in questo libro lui ha studiato come si può valutare la felicità, eccetera. Molto interessante. Allora, questo è ancora l'impronta ecologica, si vede che, non si vede troppo, perché allora fanno un gioco, perché impronta ecologica in inglese si dice ecological footprint. Allora si vede la forma del piede, e i grossi consumatori delle risorse sono la Cina e gli Stati Uniti, sono che a capita la Cina ha un'impronta molto bassa in rapporto all'impronta gigantesca degli Stati Uniti. Questo è il nostro destino se non cambiamo strada, allora questo purtroppo non si vede bene, ma allora questo poi non so se c'è un altro, no, allora facciamo un testo su questo. Allora su questo grafico allora esiste da alcuni anni un istituto inglese che si chiama la New Economics Foundation, che cerca di valutare la felicità. Allora gli economisti, la modernità ci ha promesso la felicità, se anche è uno dei profeti della modernità, che è questo italiano, se non mi sbaglio, non napoletano, Cesare Beccaria. Cesare Beccaria, che aveva detto, che aveva parlato della massima felicità divisa dal più grande numero, che era ripreso da Bentham, e allora questa era la promessa della felicità. Gli economisti hanno tradotto felicità come benessere, e benessere come quantità di consumi e finalmente prodotto interno lordo.
E allora ora cerchiamo di ritrovare finalmente che cosa significa la felicità. Allora questo istituto ha calcolato ciò che l'hanno chiamato Happy Planet Index, l'indice di felicità planetaria. E allora come è fatto questo? Hanno preso 3 indici, l'impronta ecologica, perché un paese che ha un'impronta ecologica insostenibile non ha futuro e la felicità è limitata. Poi la speranza della vita alla nascita, perché se la speranza della vita è bassa significa probabilmente che anche la felicità è bassa. E poi una terza dimensione che è il sentimento subjective well-being, il sentimento di essere felice, che è valutato dalle inchieste degli Stati Uniti. E allora naturalmente questo scandalizza i miei colleghi economisti, perché dicono, per esempio, questo sentimento di essere felice è molto basso in Francia. Dicono i francesi si sbagliano perché dovrebbero essere felici, ma non lo sono. Dicono che non lo sono, si suicidano, se c'è un stress, c'è molti problemi, prendono delle droghe, eccetera. E sono i più grandi consumatori di antidepressivi, e questo significa qualcosa. Allora, tutto sommato, si verifica per esempio che gli Stati Uniti hanno il più grosso prodotto interno lordo, per capita sono al rango 4, per sviluppo umano, questo indice calcolato dagli Stati Uniti che incorpora l'educazione e la sanità sono al rango di 10, ma per la felicità addirittura arrivano al rango 150, va detto che sono poco felici. Allora c'è sotto la Cina, il Giappone, la Germania, tutto questo, la Francia, che arriviamo a 129, non è molto. L'Italia fa un po' meglio, l'Italia allora sono al rango 8 per il prodotto interno lordo, 10 a capita per lo sviluppo umano a 18 e 66 per la felicità. Ma la cosa interessante è questo che si vede poco qua. Chi arriva in testa? Allora ci sono due colonne, quella di 2006, quella di 2008. Il primo arriva in 2006, arriva il primo rango il Vanuatu, poi il Costa Rica, no, non Costa Rica, Colombia, Costa Rica, Repubblica Dominicana, eccetera. In 2008 Costa Rica, Repubblica Dominicana, Giamaica, Guatemala, eccetera. Poi la fine sempre gli Stati Uniti, la Francia, la Russia. Allora è interessante perché naturalmente non è più scientifico degli altri indici, ma non è meno scientifico. E significa che finalmente al di là di un certo livello, meglio il sole, il far niente, fare l'amore piuttosto che la guerra per assicurare la felicità, piuttosto che il prodotto interno lordo con questo produttivismo che fa lavorare 10 ore al giorno, eccetera. Allora se questa è la conclusione, il prodotto interno lordo non porta, al di là di un certo livello, non porta alla felicità, e che questa società di crescita infinita, che non porta a essere sempre più felici, ma invece al di là di un certo punto si vede che la felicità diminuisce. Per questo dobbiamo uscire di questa società e costruire una società alternativa che l'ho chiamato abbondanza frugale, società abbondanza frugale, perché allora quando ho fatto questo libro verso una società d'abbondanza frugale pensavo soprattutto a Marshall Salins, il grande antropologo americano che ha scritto un bel libro che si chiama
che è stato tradotto in italiano, credo, sotto il titolo Società, Età della pietra, Età dell'abbondanza. E allora la sua tesi è che l'unica società nella storia umana che ha conosciuto che può essere nominata società d'abbondanza è la società del Paleolitico. Perché? Perché si tratta di società di cacciatori, raccogliatori, dove avevano pochi bisogni e per soddisfare questi bisogni un'attività che non aveva niente a che vedere con ciò che chiamiamo lavoro, un'attività di caccia, di pesca, di raccolta, di 2-3 ore al giorno. E cosa facevano il resto del tempo? Facevano, giocavano, sognavano, facevano tutte cose, ballavano, facevano la festa, tutte queste cose. E questa era a livello, avevano una grande frugalità, ma precisamente la frugalità è la condizione dell'abbondanza. E se non sappiamo, naturalmente non si tratta di tornare, alcuni lo dicono ma non lo dico io, di tornare all'età della pietra, ma di inventare una nuova frugalità, una capacità di autolimitarci. E allora la cosa, non lo sapevo quando ho scelto questa battuta abbondanza frugale, ma probabilmente inconsciamente mi è venuto qualcosa che non lo sapevo. Questa parola era stata utilizzata negli anni 70 da alcuni intellettuali francesi per tradurre una parola italiana che era nei discorsi del segretario del Partito Comunista Italiano dell'epoca, Enrico Berlinguer, che aveva fatto nel 1977 2 belli discorsi sull'austerità. E allora questi intellettuali francesi hanno detto: abbondanza frugale sarebbe la parola giusta per tradurre l'austerità rivoluzionaria di Enrico Berlinguer. E in questi giorni, come ho lanciato a Torino al Salone del Libro alcuni giorni fa una nuova collana, I precursori della decrescita, uno dei primi libri usciti è su Enrico Berlinguer, precursore della decrescita, con questi discorsi curato da l'onorevole Giulio Marcon, e con la ripresa dei discorsi sull'austerità di 1977. Allora questo progetto, ci sono 2 livelli: il livello della concezione dell'alternativa. Dico sempre che la decrescita non è un'alternativa, è un matrice di alternative, perché non si farà una società di decrescita, una società d'abbondanza frugale, una volta liberato dall'imperialismo, dall'economicismo, si può ritrovare la diversità, perché è l'economia che ha omologato tutto il mondo, e dobbiamo ritrovare la diversità delle culture. Non si farà la decrescita nel medesimo modo nel Texas e nel Chiapas, nel Portogallo e nel Senegal. E allora, ma si deve rompere, il primo passo più importante è la rottura con il produttivismo, con la logica della crescita infinita. E questa rottura può prendere la forma dell'utopia concreta delle 8E. Circolo virtuoso, ho ripreso la parola circolo virtuoso perché quando facevo l'economia i maestri parlavano sempre del circolo virtuoso della crescita. Questo circolo virtuoso si è rivelato piuttosto perverso, ma l'idea di un circolo virtuoso è bella. Allora il primo passo, rivalutare, cambiare i valori, perché i valori sui quali ripone la società della crescita sono la concorrenza sfrenata, va detta la guerra di tutti contro tutti e la guerra contro la natura. Allora dobbiamo ritrovare
il senso dell'altruismo, della cooperazione e del vivere bene con la natura in armonia, non considerare la natura e non trattare la natura come un predatore, ma come un buon giardiniere. Poi cambiare i concetti, rivalutare i concetti di ricchezza, che la ricchezza non è solo la ricchezza economica, che la povertà non è una cosa vergognosa, che c'è una dignità della povertà se la povertà significa la frugalità. Poi ristrutturare, cambiare i rapporti di produzione, poi allora c'è ridistribuire, perché se cambiamo i rapporti di produzione si deve cambiare i rapporti di distribuzione, che sono delle diseguaglianze pazzesche, e poi rilocalizzare, che incorpora un po' tutto questo, ma rilocalizzare significa anche demondializzare, ritrovare il senso del vivere localmente, ridurre naturalmente lo spreco, l'impronta ecologica, e poi riutilizzare ciò che piuttosto che usa e getta, contro l'obsolescenza programmata, e alla fine riciclare. E naturalmente tutto questo va a controcorrente della logica del sistema dell'oligarchia mondiale, della globalizzazione, e anche dell'oligarchia di Bruxelles, e resilienza, la capacità di resistere di fronte ai shock come il cambiamento climatico, la fine del petrolio, la fine della biodiversità. E finalmente il simbolo che condividiamo al medesimo tempo con il movimento Slow Food, ma anche con il movimento neozapatista, che è la chiocciola. E allora questo naturalmente è un livello molto, molto astratto, e tutti dicono sì, ma concretamente cosa si può fare? Allora concretamente, naturalmente, non si può fare la medesima proposta in Italia, in Francia, e ancora meno per l'Africa subsahariana, ma ho fatto un programma politico in 2007, così che ho fatto per le elezioni presidenziali francesi, che può ancora essere parzialmente valido. Il primo passo è recuperare un'impronta ecologica uguale o inferiore a un pianeta, perché se non abbiamo a lungo termine un'impronta sostenibile siamo condannati a sparire. Ma questo significa ridurre di 75% il consumo di risorse naturali, rinnovabili e non rinnovabili, che non è poco, ma non significa che dobbiamo ridurre il nostro consumo personale, mangiare 75 meno di cibo, no. Questo significa che dobbiamo produrre altrimenti, sprecare meno energia, sprecare meno cibo. Basta pensare che il 50% del cibo che è comprato nei supermercati non è mai consumato, va direttamente nella pattumeria. La metà da parte dei supermercati, perché la data di scadenza è sovrappassata, la metà dei particolari, perché si sono dimenticati nel frigorifero che c'era la yogurt che era da 2 mesi. E allora poi integrare nei costi di trasporto con le ecotasse i danni provocati da questa attività. Già per riuscire questo, come si è verificato in Francia, ci vuole una rivoluzione, non è una cosa facile. Non dico che è facile, ma se dobbiamo vedere la strada giusta, e poi rilocalizzare le attività, ne abbiamo già parlato, perché contro il trasloco planetario che è stata la globalizzazione, che fa sì che ogni giorno 8.000 camion vanno dalla Francia all'Italia, ma per fare che cosa? Per portare ai francesi l'acqua San Pellegrino e agli italiani l'acqua d'Evian. Non è assolutamente
una necessità assoluta. Poi, e come non basta, si pensano che fra alcuni anni non ci sarà 8.000 camion, ma 16.000 o di più, vogliono fare nuove autostrade, distruggere tutto il territorio per fare un'alta velocità, eccetera, eccetera, nel Val di Susa, e così. Poi restaurare l'agricoltura contadina, un'agricoltura senza pesticidi che uccide l'umanità e senza concimi chimici, ritrovare che anche creerebbe dei posti di lavoro, trasformare gli aumenti di produttività non più per produrre sempre di più, ma per lavorare sempre meno e creare dei posti di lavoro. Poi stimolare la produzione di beni relazionali come l'amicizia, la conoscenza, la scienza, eccetera, e questo di cui ha parlato sicuramente l'amico Stefano Bartolini. Poi ridurre lo spreco di energia. Allora ho scritto un fattore 4 perché in Francia abbiamo un'associazione di ingegneri che si chiama l'associazione Negawatt, watt negativi, e che hanno calcolato che potremo godere del medesimo comfort consumando 4 volte meno energia, e questo è sicuramente vero anche per l'Italia, perché in Italia lo spreco di energia è ancora più forte che quella della Francia. E poi naturalmente se non proibiamo la pubblicità la penalizziamo molto, perché è il veicolo della colonizzazione dell'immaginario, soprattutto per i bambini che vedono la televisione, che prendono il virus del consumo. Poi fare una moratoria sull'innovazione tecnoscientifica, non siamo contro la scienza né la tecnica, ma vogliamo una scienza e una tecnica al servizio del popolo e al servizio di un progetto sostenibile, piuttosto che per distruggere sempre più velocemente il pianeta. Allora si deve fare delle ricerche nell'agricoltura biologica, per esempio, sarebbe utile per la medicina ambientale piuttosto che la genetica, eccetera. È importante avere anche questa visione. E poi la crisi ci ha dimostrato che se la moneta, come pensava Aristotele, è un bene comune, non dobbiamo lasciarla tra le mani dei privati, delle banche private, neanche dello Stato. La moneta deve essere la cosa del popolo, di tutto il popolo, sia per emetterla, per gestirla, eccetera. E anche questo è un progetto rivoluzionario. Allora ora, per concludere, per finire, ora siamo di fronte a una grande crisi che si traduce per una disoccupazione terribile. Allora molto spesso si dice ma con la decrescita ci sarà ancora più disoccupazione, perché ora abbiamo legato nella società di crescita l'occupazione è legata alla crescita. Se non c'è crescita, allora è vero che c'è niente di peggiore che una società di crescita senza crescita, perché in una società di crescita con una forte crescita si distrugge l'ambiente, ma almeno ci sono dei posti di lavoro. E in una società di crescita senza crescita, che è lo stato che conosciamo già da alcuni anni, allora c'è una tragedia totale, perché c'è disoccupazione e ora ci vuole si vorrebbe un tasso di crescita di 3% all'anno del PIL, che è una cosa assurda, per mantenere, non solo per mantenere i posti di lavoro. È per questo che dobbiamo fare la decrescita, per fare una società che crea dei posti di lavoro senza crescita. E questa è l'unica soluzione per risolvere il problema della disoccupazione attuale. Per questo la decrescita non è solo un progetto per il futuro a lungo termine,
lo è sì, ma è anche un progetto per il futuro a corto termine. E allora quale sarebbe la soluzione? 2 anni fa i deputati greci verdi mi hanno invitato a Bruxelles per dire quale sarebbe la sua soluzione per la Grecia. Ho detto, la soluzione non vale per la Grecia, ma anche per la Francia e per l'Italia e per tutti i paesi dell'Europa. Da concepire è facile, ma realizzare è un'altra cosa. Allora, come concepire una soluzione alla disoccupazione? Va detto creare posti di lavoro, uscire dalla situazione deflazionista dell'austerità, ma senza crescita. Allora ci sono tre punti: la rilocalizzazione, la riconversione ecologica e la riduzione degli orari di lavoro. Allora, la prima cosa, la rilocalizzazione. Rilocalizzare, si deve rilocalizzare. Rilocalizzare significa esattamente demondializzare, uscire dall'incubo di questo trasloco planetario che fa sì che è un gioco di massacro su scala globale. Abbiamo distrutto l'agricoltura cinese e i cinesi distruggono l'industria europea. Allora, se distruggiamo l'uno l'altro, dobbiamo lasciare i cinesi sviluppare e fare la loro strada e crescere al loro modo, e noi riprodurre ciò di cui abbiamo bisogno, il massimo, non tutto naturalmente, non si tratta di un'autarchia totale, ma come diceva anche il più grande economista del XX secolo, che non era un partigiano della decrescita, almeno non l'era a corto termine. Alla fine nel suo testamento più o meno si può trovare dei testi belli. Parlo di John Maynard Keynes. Keynes diceva: le idee devono circolare il più liberamente possibile, i merci il meno possibile e i capitali assolutamente no. Abbiamo fatto esattamente il contrario. Allora rilocalizzare, va detto ritrovare l'economia locale, produrre localmente il più possibile ciò di cui abbiamo bisogno, ma la rilocalizzazione non è solo economica, è anche culturale, è anche politica, si deve ritrovare il senso del vivere localmente. Poi la seconda cosa è la riconversione ecologica. Allora la riconversione ecologica dobbiamo assolutamente fare un grande programma per la riconversione energetica, perché fra poco non ci sarà più petrolio, tutta la nostra economia. Come dice l'esperto del petrolio Richard Einberg nel suo bellissimo libro The Party is Over, la festa è finita, dice la crescita è uscita dai pozzi di petrolio e finirà con l'oro, e siamo al momento, naturalmente la crescita è finita e non ripartirà mai, solo che viviamo questo incubo di una società di crescita senza crescita, e dobbiamo riorganizzare una società di non crescita e di abbondanza frugale. Allora riconversione dell'energia, riconversione dell'agricoltura, naturalmente questa agricoltura senza pesticidi, senza concimi chimici, con meno consumo d'acqua e senza naturalmente organismi geneticamente modificati, eccetera, un'agricoltura più sana, più locale, più stagionale, se non che fa parte di tutto un programma di cambiamento delle abitudini alimentari, ritrovare la famosa dieta mediterranea, la dieta cretese, eccetera, e questo entra a pieno titolo nel programma del mio amico Carlo Petrini, Slow Food, Terra Madre, aiutare i piccoli produttori, e questa creerà anche milioni di posti di lavoro. Ci sono molti giovani che vorrebbero fare l'agricoltura, ma sono strangolati dalla politica agricola comune che va a controsenso di ciò che dovrebbe fare,
e poi è impossibile accedere alla terra. La riconversione naturalmente del grande programma di tutte le attività che sono condannate a termine, come l'industria della macchina, che dovrebbe dare negli anni 70 un buon governo, avrebbe dovuto un buon governo nel senso di Ambrogio Lorenzetti sull'affresco di Siena, avrebbe dovuto fare un grande programma di riconversione dell'industria automobile per sviluppare i trasporti pubblici, i trasporti comuni, poi fare altre cose come l'ha proposto Maurizio Palante, di fare degli attrezzamenti che al medesimo tempo producono il calore e l'energia, l'elettricità. E alla fine, se questo non basta, è di più ridurre gli orari di lavoro. Allora noi diciamo, potremmo dire, è una cosa incredibile che abbiamo avuto un candidato in Francia e che è stato presidente, che si è fatto eletto con uno slogan incredibile: lavorare di più per guadagnare di più. È una cosa incredibile perché è totalmente contrario al minimo di buon senso economico, senza essere un partigiano dell'economia, ma almeno c'è qualcosa di vero nella legge del mercato. E cosa dice la legge del mercato? La legge del mercato che se si aumenta l'offerta e se la domanda non aumenta, il prezzo scrolla. Allora lavorare di più può solo portare a guadagnare di meno, e questo si è verificato negli ultimi anni. Allora noi diciamo lavorare meno per guadagnare di più, questo non è assurdo, lavorare meno per lavorare tutti, anche questo è un buon senso, ma soprattutto lavorare meno per vivere meglio, perché finalmente scoprire che il lavoro non è la metà della vita, dobbiamo lavorare per forza, ma dobbiamo riscoprire gli altri aspetti della vita. La vita contemplativa, particolarmente, ma anche molte altre attività che portano più alla felicità che il lavoro. Allora, e senza andare sulla strada della crescita solo per soddisfare i bisogni. Naturalmente, per realizzare questo ci vuole un grande cambiamento, ai nostri governi sicuramente e coloro che dopodomani saranno eletti per l'Europa non sono su questa strada. Purtroppo, forse alcuni sono già un po' su questa strada, speriamo che faranno un passo avanti. Allora, per concludere, direi che dobbiamo ritrovare la saggezza della lumaca, della chiocciola, questo nostro simbolo, che la lumaca, come l'uomo, si può dire, quando la lumaca inizia a costruire la sua casa, questa conchiglia, ogni anello obbedisce a una come si dice, ragione geometrica, ma lei dopo il quarto anello si ferma e torna indietro. E questa è la saggezza, perché se continuerebbe il quinto anello sarebbe 18 volte il volume dei precedenti. Allora dobbiamo ritrovare questa saggezza, che significa ritrovare il senso dei limiti. La nostra società della crescita, come l'ho detto all'inizio, ripone su una triplice illimitatezza. E dobbiamo assolutamente ritrovare, che è un altro nome della dismisura, ciò che i greci chiamavano l'ubris. Dobbiamo ritrovare il senso della misura, il senso, la capacità di autolimitarci, di darci a noi stessi dei limiti. E questo è una condizione per la sopravvivenza dell'umanità. Allora questo progetto naturalmente
ho intitolato il mio primo libro sulla decrescita La scommessa della decrescita. È una scommessa, non siamo sicuri che riusciremo questa scommessa, che vincerà questa scommessa, ma vale la pena di tentarla perché se è l'unica strada per evitare la fine dell'umanità. Grazie.